Dalla centrale via Ghiberti, cuore del borgo storico, si aprono un po' nascosti i vicoli che portano sul fiume Sieve e che conservano i nomi legati alla vita quotidiana di un tempo. Vicolo del Portuccio, del Fangaccio, della Sieve, della Fonte e del Fosso, quest'ultimo così nominato per il preesistente borro del Mandarino. Percorrendo a piedi queste antiche strade, si giunge con sorpresa ai piedi dell'imponente Ponte Medicio, che ha dato il nome alla città. Grazie per la visione!